Arriva! Oh, dame! Ah, dame! Dame, tres! Dame, tres! Dame, tres! Ehi, Giapier! Giapier! Forza Alghero! Forza Italia! Viva Italia! Sì, sì, viva Italia! Viva Sardegna! Ciao ragazzi! Dovete assolutamente venire qua in Sardegna, in questo bellissimo festival, in questo bellissimo hotel! E' pieno di bellissime ragazze! Si sta da Dio! Si mangia bene e si beve bene! Miate in sottotitoli e attravi il sottotitoli Viva Italia! Sottotitoli e attravi la fede, come la fede! N паль�ale! Sottotitoli e attravi l'avaggio! Queste bis a tutti! Sottotitoli e attravi! Sottotitoli e attravi! Sottotitoli e attravi l'appare! Alla prima! E' un'eco! Elf di Dome! Elf di Dome! Come in! E' un'eco! Abbiamo tutti! Abbiamo tutti! Abbiamo tutti! Abbiamo tutti! Abbiamo tutti! Alla prima! Ok! Ok, ragazzi! Are you ready, niggas? To the right. Go play. Happy birthday. Come on. Venite tutti in Sardegna, ottimo vino, ottima gente, venite al Festival dell'Hotel dei Pini, da Dio buona musica, che dire, divertimento assicurato alla Sardegna, the best in the world. Grazie per la visione!